Vai, fai uscire i cavalli, 4, 3, 2, 1, 0. Rail, destra, 3, 50, sinistra, 5, meno, no, 80, stacca il cartello, accenno, sinistra, 4, più, no, in destra, 3, 50, sinistra piena, appela il patume, 100, attenzione, sinistra piena, il patume stacca, 30, cambio strada, tormente destra, 40, destra piena, in sinistra piena, no, in destra piena, in sinistra piena, 40, dosso pieno, stai a destra piena, 80, attenzione, destra, 3, meno, jump, taglia subito, lunga, alla casa, non tagliare, per sinistra piena, no, 50, voglio che recuperi quel tempo là, eh, attenzione, stacca sul copo, accenno, sinistra, 30, sinistra, 2, più, gancia, 100, stacca, alla fine, ruoto, c'è un destra, 3, 50, poi destra piena, meno, in sinistra piena, no, 50, tra le case, al garage, sinistra piena, taglia, camper, stacca poco, sinistra piena, taglia, per destra piena, su, no, battaglia alla fine, 100, vista, attenzione, sinistra piena, in destra piena, gancia, stacca subito, 40, destra, 2, più, gancia, sporco, molto sporco, eh, per sinistra piena, lunga, chiude, 4, al pano, meno, taglia, 50, destra piena, 50, attenzione, accenno a destra, gancia, stacca, 30, ribarta, poco, sinistra, 2, pela la griglia, 50, destra piena, al paletto sconnesso, 80, attenzione, cambio strada, sinistra, 2, gancia, sporco, per destra piena, taglia, scende, 80, vista, al cartello, destra piena, gancia, 40, stacca, accenno a destra, intornante, sinistra, tornantino, sinistra, destra piena, gancia, 20, stacca, ritardo, destra, 2, no, 50, attenzione al palo, cambio strada, destra, 2, occhio, meno, taglia alla fine, chiude, sconnesso, 80, vista, attenzione, sinistra, 2, no, 40, 2, no, attenzione, destra, 2, più, taglia, 80, all'albero, a destra, 2, no, in sinistra, 2, taglia, 50, molta attenzione, sconnesso all'albero, staglia, sinistra, 50, destra, 4, taglia, staccamenti, sinistra, 3, gancia, in destra, 3, lunga, fino all'albero, chiude, poco, in accenno, sinistra, lungo, l'albero, chiude, 3, taglia, 30, attenzione, destra, 3, gancia, 50, al tetto, destra, piena, 80, vista, attenzione, accenno, destra, taglia, in stacca subito, accenno, sinistra, gancia, per destra, 4, lunga, al cancello, stacca, 30, sinistra, 3, taglia, 40, alla strada, sinistra, 3, meno, taglia, porfido, che diventa piena, 50, accenno, sinistra, 3, attenzione, in destra, 2, più, 40, al cartello, destra, piena, taglia, in sinistra, piena, taglia, in destra, piena, 50, stacca, attenzione, destra, 3, più, gancia, occhio al tombino, in sinistra, piena, taglia, per accenno, destra, 3, taglia, alla fine, sporco, in tornantino, sinistra, 50, all'albero, sinistra, 3, gancia, stacca subito, 40, tornantino, destra, puntata, la colonna, sinistra, 5, meno, 50, stop, attenzione, all'albero, destra, 3,